Quanti cani abbiamo visto finora? Tutti qua e l'erba Occa o bidonami Sì, insieme a altri cani, vado d'accordo con tutti Tutto ce lo vedo proprio come i cani Vabbè, per sapere se vado d'accordo con gli altri cani Allora, i cani quando vanno c'è qua, c'è qua, c'è qua, va bene I cani mi costano solo l'occhio, perché sono io che paga per me Vabbè, a volte non vanno d'accordo con altri cani, però con le persone sì, quindi I cani quando i matti non si vanno c'è qua, c'è qua, c'è qua, c'è qua Non vado d'accordo e li cambia subito, se si affisce Eh sì, ma carezzatelo Ma se stai sennò che ti dicono, è la stessa cani Sì, ma è troppo bello, veramente Mi stanno